Ciao ragazzi Questa è un intro E il mio canale vaglia Perché vado qui E andiamo a fare la spesa Io e mio padre E la perfur E la madre è già là A lavorare Mia madre è già da 5 E non sta zitto E lo strozzo Vero? Lo strozziamo? No, non lo strozziamo i cani Acucia sta zitto Io mi dicono anche voi Acucia sta zitto Vengo lì Questa è solo un intro Mi sento anche il mio Vieni Vieni Buona Grazie. Perché c'è un package di cera? Sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Che ti sc Dunque. IM2 1 08 2024. Quattro Non c'è un bel spazio Non c'è un bel spazio Sì c'era un spazio Ho visto io prima Forse si spenta Nel reparto cereali C'è da prendere il latte? Noi C'è un bel spazio C'è un bel spazio C'è un bel spazio C'è un bel spazio Apri ietra Apri Prendi un bel spazio Col poltare a sinistra C'è un bel spazio C'è un bel spazio Grazie Ora andiamo a prendere il mozzarella C'è un bel spazio C'è un bel spazio C'è un bel spazio C'è un bel spazio La partia C'è un bel spazio C'è un bel spazio Io senza l'altosio, senza l'altosio io soffro di l'altosio, è di mille senza l'altosio, è più leggero senza l'altosio, senza l'altosio mi fa digerire, con l'altosio mi fa, ci vuole un po' da un po' poi. Non può entrare, entra, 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 non penso proprio. Non penso proprio, entra, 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 entra A few moments later Vai a letto Vai a letto Vai a letto adesso No No Ma vai a letto tu scusa Se non sono stanco voglio stare qua ancora 5 minuti Con questa marea di amici Vai a letto Vai a letto Prendi una tisanella Datti una calmata E basta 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 Basta